tutto il mondo, qua e là ne ho fatta assai. Sono già entrato nella schiera degli eroi, tra un confite e l'altro con Anita mi sposai nel lontano Paraguay. Ora un poco di riposo, caro esposo, ti compete più che mai. Com'è bello stare in ozio qui a Caprera. Claro. Con al fianco la mia splendida mogliera. Gioia e stiro, la camicia ed il filet. Muy gentil. E gli porto i savoiardi con il tè. Buoni. La mia vita scorre placida e serena. Una sola pena tengo in petto a me, che mi arresta la questura ogni mattina, con la scusa che detengo l'eroina. Per il resto mi va tutto a gonfie vele. Vedo giungere, ma Vittorio, Emanuele! Il vostro arrivo mi esalta e mi ammalia. Date avanti un passo, avanti il re d'Italia. Per l'emozione già rischio il collasso. Date avanti un passo, il conte di Cavour, né? Caro Peppino, io sono qui presente per un affare molto, molto urgente. Il re Peppino vi affida una missione, scacciare da Palermo il re Borbone, né? Lo trovo un po' rischioso, pericoloso. Non sono insensibile a quel grido di dolor. Sarà che io sono eroico, eh sì. Audace, oltre ogni dir, ma accetto di combattere se occorre di morir. Se io non fo la guerra, non mi posso divertir. Peppi, cicchito mio, no te imbarca. No, Peppi, vita mia, rimani qua. Ma non posso, Voglio far l'Italia una, voglio farla indipendente. Per direte in mantinente, Nduma, Nduma, genera. Domani salperò da quarta a luna, massimo all'1:20, da uno scoglio. Peppino, querido mio, lo sai, non voglio il cordoglio, vuoi seminare in me? Non lo creo. Anita, se non farà quest'atto temerario, poi dopo non gli fanno il centenario. Devi salpar, l'Italia sta a guardar. Domani salperò da quarto a luna. Son Nino Bixio, son capitano, fucile in spalla, la bomba in mano. Come dicevo a Rosolino, si fa l'Italia oppur si muor. Son Rosolino, valoroso garibaldino, trullalla, se non si vince si perirà. Siamo soldati valorosi garibaldini, trullalla, se non si vince si perirà. Generale, non voglio pane, soprattutto senza formaggio. Io mi cibo del mio coraggio, io mi nutro del mio valor. Generale, non voglio l'acqua, c'è una birra? Eh? No, dannazione, con il sangue del re Borbone la mia sete si placherà. Generale, non voglio cicche, siamo avvezzi con lo spinello, ma la fine di Franceschiello incomincia da Cefalù. Rid-
tornerete ben presto in famiglia. Stiamo vincendo la nostra battaglia. Camicia rossa, pugnale, mitraglia. Ed il Borbone fugge e si squaglia. Ovunque il nome d'Italia germoglia. E la vittoria nel cielo si staglia. Conquisterò la Campania e la Puglia. E la vittoria! Urra! Passeggiando per te anno, cuore cuore mano a mano, in attesa del sovrano proveniente da Torino. Cara Nida, quando penso a Vittoria, al conte Benso, ho un assillo forte e intenso. E cosa provi? Cosa c'è? Oggi sono un po' confusionario perché... Perché? Ho in cuore un paradosso. Io sono assai repubblicano, ma ahimè, il re fregar non posso, poiché l'onor mi tenne a balia, io gli dirò, saluto il re d'Italia. E pensa alla storia? Sì, ci penso, però ho in cuore il paradosso e sento il paradosso in cuore. Saluto il re d'Italia. E tu saluta Massoreta. Obbedisco. Ciao Peppe. Signora, i miei rispetti. E tanti complimenti da parte di Minghetti. All'inimico d'este grandi sleppe. Ciao Peppe. Ciao Peppe. Maestà, la cosa dunque si riseppe? Sì Peppe, ognuno ormai lo sa. E me? No, Peppe, ti devi un po' calmare. È accesa la sua fiamma. La guerra è il mio programma. Ti prego di mandarmi un telegramma con scritto obbedisco e nulla più. Piango al telegrafo, ma lo farò perché obbedienza giurai al mio re. Torneremo cuore a cuore sua Caprera. Al mattino guarderai la tua scogliera. E così facendo un blocco tutti insieme, alla storia certamente passeremo. Gireranno più di un film sulla mia vita. Io vedrò nelle città il caffè Cavour, cui si aggiungono due degni capisaldi, Corso Re Vittorio e Piazza Garibaldi. Ne ci sfuggirà la splendida occasione di uno sceneggiato alla televisione.